No, è aperto il cofano! Non attaccare! La vola! Però se devo rischiare, cioè che dopo Matteo non fa la gara è lo stesso. Babbo. It must be in water before you started already. It cannot be so quick here. And then lift going out actually. Per ripartire adesso mi infilo qui. Oh, ma non posso fare la procedura. No, our problem yesterday was to hold back. Guarda se c'è un tubo staccato. Bisogna guardare per metterla giù che c'è un tubo staccato, se no la fonda. I will not just go just go the starting line after this. Wait until everybody passes and then go. Cosa? No, cosa fai? No, non posso. Calma, poi fai la gialla in sicurezza. Quando hai spazio entri nella gialla e poi iniziare. Lisa si è ritirata, dov'è? Devo aspettare anche lei che passa. Vai.